non vita perché tu sei nella notte la rapida fiammata e non per questi aspetti della terra e il cielo in cui la mia tristezza orribile si placa ma vita per le tue rose le quali o non sono sbocciate ancora o già disfannosi per il tuo desiderio che lascia come al bambino della favola nella man ratta solo delle mosche per l'odio che portiamo ognuno al noi del giorno prima per l'indifferenza di tutto ai nostri sogni più divini per non poter vivere che l'attimo al modo della pecora che bruca pel mondo questo o quello cespo d'erba e adesso si interessa unicamente per il rimorso che sta in fondo ad ogni vita d'averla inutilmente spesa come la feccia in fondo del bicchiere per la felicità grande di piangere per la tristezza eterna dell'amore per non sapere e l'infinito buio per tutto questo amaro tamo vita